Sensazioni si orano la mia pelle, rinnovano pensieri nella mente, ormai ribelle, silenziosamente, nella penombra di questa stanza il mio cuore di nuovo vive, le mie emozioni diventano una danza di movimenti di cui prima erano prive e mi lascio andare in un amore senza vincoli e condizioni, nella certezza di una nuova maturità che mi avvolge di nuova serenità senza più contraddizioni e divento libera di viaggiare Grazie